E là alla fine conta tanto anche la velocità perché le produzioni vanno rapide e quindi essere veloce a fare determinate cose ti cambia. E lavora poi sempre insieme a un mix, un tecnico di mix. Non può fare mai la cosa da solo. C'è sempre ok. un fonico che si occupa delle registrazioni del proprio montaggio, invia le immagini su cui lui va a fare i passi, per esempio nell'esempio dei passi.